Buonasera, di Gianluigi Gherzi, oh come mi piacerebbe essere amato. Oh come mi piacerebbe essere amato per il nulla che io sono, per le mie tasche vuote, per i miei nervi scoperti, per le mie risposte non esperte, per il mio nessun potere, per quel torsolo di desiderio vorace che stringo tra le labbra, per quel mio niente abbacinato dalla luce, per le dimenticanze, per gli errori goffi, per la mia fedeltà a bellezze solo sognate, per la mia fame e la mia sete, per la tovaglia sporca di osteria su cui poso il capo, per il mio sanguinare tutte le primavere insieme con i fiori, per quell'urlo lanciato in una notte che gocciolava di stelle, per questo mio credere e ancora credere e ancora credere in qualcosa che non so, per questo mio tirare in aria le palline a disegnare il cielo, per il mio vuoto che si spaura, per il mio passo zoppicante, per l'entusiasmo che arriva senza motivo, per la promessa che mi fanno le luci quando le guardo da lontano, per la casa che non ho, per il lavoro che è un forse, per l'amore che è un Dio imprendibile, amato in quel mio balbettio, in quella mia confusione, amato in quelle notti sole dove tocca farsi forza con il battito del cuore, in quei giorni che cerco la pietra preziosa ma dimentico dove l'ho nascosta, essere amato per quello che non sono, che non riesce a trovare forma, non amato per quello che so, per il certo e per il sicuro, per tutto l'accumulato, amato per il mio battito di ciglia, per gli occhi che sono uno squarcio blu che portano memoria di mare e di cielo.